Chiama la regia c'è il nostro Stefano Partemi sempre pronto dietro le macchine Salve signor Semproni attento alla gatta che ti fa miau saluti da Gio Porchetta Eh va poco questo sembra di saluti da Gio Invece ci sono due messaggi che riguarda Se quel salza la con la città una gatta che fa miau Ti sei fatti Ti sei fatti Allora